Santino ha risappato le tante Ogni Corriano del BD sono tante botte, giuro Che ti gonfio ma ci becca? si mettevo sopra le capi di mogna si regge i pensi? carolina? guarda caragno ma ci mettevo? non puce che ne puce di credere che non stai io guarda carino il sedio ruolo non voglio quello lo faccio ehhhh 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.